Scusami, ho spezzato la tua concentrazione Non volevo farlo, per favore, continuo Da che paese vi è? Cosa? Cosa è un paese che non ho mai sentito nominare? Lì parlano la mia lingua? Cosa? La mia lingua? Dio di puntata, tu la sai parlare? Allora capisci quello che dici? Descrivi il mercio a Marcello Scuola Che aspetto ha? Cosa? Di cosa un'altra volta? Di cosa un'altra volta? Ti sfido due volte, ti sfido figlio di puttana Di cosa un'altra maledettissima volta? È nero Vai avanti È senza capelli Secondo te sembra una puttana? Cosa? Secondo te lui ha l'aspetto di una puttana? Perché allora hai cercato di fotterlo come una puttana? No, no Ma se tu l'hai fatto, se tu l'hai fatto Prende, hai cercato di fotterlo Mamma Scuola Non piace farsi fotter d'anima viva Tranne che dalla signora muore Leggi la Bibbia, Brett Sì E allora ascolta questo È la mia giustizia Il cane raso Io sono con grandissima vendetta E tu Soprari che il mio nome è quello del signore Quando farò calare la mia vendetta Sopra di te Sopra di te Sopra di te